Non hai mai pensato a un tatuaggetto, la tua amica spoggia un tatuaggetto, corri corri e a farti un tatuaggetto, dico che ho bisogno di un tatuaggetto, un tatuaggetto, un tatuaggetto, un tatuaggetto non ti piace più, cosa fai? Lo togli? Non puoi? Ne fai un altro più grosso, la follia della donna, il disagio mentale, di miei casi l'inchiostro con gli aghi, stia battando poi i vaghi, le mie ferie.